Ciao a tutti, in questo video voglio presentare una poesia d'amore di Gaio Valerio Catullo. Viviamo, mia lesbia ed amiamo. Prima però iscriviti al canale e seguimi sulla pagina Instagram Massimo Taramasco. Volevo dire solo due parole su Gaio Valerio Catullo, perché magari molte persone non lo conoscono, non essendo, diciamo così, un poeta recente. Infatti è un poeta romano che però è vissuto nell'84 avanti Cristo, è nato nell'84 avanti Cristo a Verone ed è morto a Roma nel 54 avanti Cristo. Il poeta, questo poeta è noto per l'intensità delle passioni amorose espresse. Per la prima volta, diciamo così, nella letteratura latina in cui l'amore diventa parte preponderante, sia nei componimenti più leggeri, sia in quelli più solidi, diciamo così. E quindi veniamo a questa poesia di Gaio Valerio Catullo. Viviamo, mia lesbia, ed amiamo. Viviamo, mia lesbia, ed amiamo. E ogni mormorio perfido dei vecchi valga per noi la più vile moneta. Il giorno può morire, poi risorgere, ma quando muore il nostro breve giorno, una notte infinita dormiremo. Tu dammi mille baci, e quindi cento, e poi dammene altri mille, e quindi cento. Quindi mille continui, e quindi cento. E quando poi saranno mille e mille, nasconderemo il loro vero numero, che non getti il malocchio l'invidioso per un numero di baci così alto. Bellissima questa poesia, veramente molto molto antica di Gaio Valerio Catullo, dove esprime proprio anche l'appassionalità, ed è molto interessante. Bene, per questo video è tutto. Seguimi sulla pagina Instagram Massimo Terramasco, ed iscriviti al canale. Ciao!